Guarda come arrostisce, Rico. Pieno di grasso che cola. L'ho trovato proprio dove volevo. Come ho fatto con te. Che intenzioni hai, Sheldon? Slot Demon, amico. Avanti, Rico. Sono sempre stato io. Hai abboccato come un Marlin delle Keys? Slot Demon? Tom Sheldon, un anagramma. Tu e i tuoi stupidi giochi di parole. Santa Mary Lou, truppe del governo! Posso prenderlo in prestito? Potrebbe tornare utile. Ok, ecco la situazione. Il presidente Panai ha in mente qualcosa. Qualcosa che gli ha fatto voltare le spalle allo zio Sam e cercare protezione altrove. Ho dovuto agire sotto copertura per non essere ucciso. Questo ha fatto credere alle alte sfere che mi fossi messo in testa strane idee. E hanno mandato te a farmi il culo. Movers, Movers, risalvatelo! Tutti sotto, Rico. Vieni! Vieni! Questa è succedendo qualcosa di grosso, amico. I veri protagonisti si tengono ancora da parte. E ti assicuro che non sono del posto. Guaco! Guaco! Qualche idea? Non ancora. E questo mi fa incazzare. Vorrei tanto sapere chi c'è dietro. So cosa si prova, credimi. Seguimi, Rico. Facciamola finita con quei buffoni. Presto! Al riparo! Grazie a tutti! È bello lavorare di nuovo con te, fratello! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Bene, ora seguimi! Bene, ora seguimi! Ora mi è fadendo! Bene, ora seguimi! Ehi, c'è sangue l'altro che non c'erano! Ehi, c'è sangue l'altro che non c'erano! A quanto pare non ero l'unico a cercarti! Già, è un bel problema. Ho Baby Panai alle costole. Ha scoperto che sono la Tigre Bianca. Qualcuno deve avergli detto che mi trovo qui. Jay Tan? No, lei sta con l'agenzia. Non l'avevi capito? Pensavo avesse un debole per me. Chi è allora? Lo svedese, chi è altri? Era l'unico a sapere che la Tigre Bianca è il mio alter ego. Carl Blaine. Scomparso. Senza lasciare traccia. Ah sì? Ehi, dammi quel PDA! Oh, diavolo Rico! Ti aveva scaricato dei dati, vero? E ha piazzato una cimice. Sì, lavorando per noi ha imparato qualche trucchetto. E quando il governo l'ha catturato... L'hanno convinto a parlare nascondendogli la bottiglia. Fatto. Ora i guastafeste del governo non rovineranno più le nostre grigliate. Rico amico mio, devi continuare a fare quello che hai fatto finora. Diffondere il caos sull'isola. I tuoi amici criminali devono essere legati a quei personaggi misteriosi. Quindi tu dovrai legarti ancora di più a loro. Poi faremo crollare tutto il castello di carte, scoprendo chi c'è dietro questa storia. Io andrò a congedare i seguaci della tigre bianca. Qui il loro lavoro è finito. Dovrai lavorare ancora un po' per le fazioni, se voglio scoprire chi sono i loro benefattori internazionali. Per scoprire perché i pezzi grossi sono accorsi tutti qui, devi continuare a fare quello che hai sempre fatto. Ma ancora meglio, devi seminare il caos. Squoti l'albero per far cadere tutte le mele e alla fine prepareremo una bella torta per il vecchio zio Sam. Stavolta c'è in ballo qualcosa di grosso, Rico. E' stato grandioso! Stavolta c'è in ballo qualcosa di più. Le truppe governative annunciano di aver trovato ed eliminato una cellula del gruppo della tigre bianca che pare si nascondesse nel deserto di Lautan Lama. Il presidente Panai si è congratulato personalmente per il successo, dichiarandosi ansioso di fare lo scalpo alla tigre bianca non appena verrà catturato. Stavolta c'è in ballo. Stavolta c'è in ballo. Stavolta c'è in ballo. Stavolta c'è in ballo. Scendila la mia macchina, bastardo! Scegli da lì, muoviti! Ehi, tu! Non muoverti! Tu morirai come un animale! Lui è qui! È proprio laggiù! Accettiamolo! Dov'è? No! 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 Ottimo lavoro Rico, ti meriti una bella ricompensa Ciò che stai facendo toglierà dalla circolazione chiunque stia lavorando con le fazioni Vorrei tanto sapere chi vuole assumere il controllo di questa isoletta dopo il crollo del regime di Baby Panai Succederà prima di quante immagini Continua così amico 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 È stato grandioso Continua così amico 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.